Che cosa ci fai tu qui? Che cosa vuoi da me? E che cosa ci fai qui? Non capisco che cosa cazzo vuoi da me! Credevi davvero che nessuno se ne accorgesse? Stai zitto cazzo! Sei un codardo! Ma lei è la guida! Signore! Dove va? Non sono stato io!